a tutti! Oggi facciamo insieme questa bella sbriciolata al limone. È una torta molto golosa che all'interno ha una delicata crema al limone ed ha questa frolla croccante che è facilissima da preparare. Quindi iniziamo! La prima cosa che dobbiamo fare è la crema al limone, quindi in un pentolino facciamo scaldare mezzo litro di latte e aggiungiamo un bel po' di scorza di limone, facendo attenzione a non prendere la parte bianca del limone, che è la parte più amara. Il limone teniamolo da parte perché ci servirà anche dopo. Intanto facciamo scaldare il latte. In un altro pentolino rompiamo 2 uova. Aggiungiamo 100 g di zucchero, 80 g di farina e mescoliamo bene con la frusta. Quando il latte è caldo, quasi vicino al bollore, spegniamo e togliamo il limone. E versiamolo a filo sulle uova un po' alla volta. E mescoliamo. Ora riportiamo sul fuoco e facciamo addensare sempre mescolando. Quando si fa la crema con le uova intere e la farina, come sto facendo io adesso, può succedere che durante la cottura si formino dei grumi. Non ci facciamo prendere dal panico, che cosa dobbiamo fare? Togliamo il pentolino dal fuoco, mescoliamo più energicamente con la frusta, fino a quando non vanno via. Quindi riportiamo sul fuoco e facciamo finire di cuocere. Ok, la crema si è addensata. Appena fa un leggero bollore spegniamo. Ora la portiamo via dal fuoco e aggiungiamo il succo di mezzo limone. E per far sentire ancora di più il sapore di limone aggiungiamo mezza fialetta di aroma limone. Questa è facoltativa, quindi potete metterla oppure no. E diamo una bella mescolata per amalgamare. Ora la lasciamo leggermente intiepidire, intanto prepariamo l'impasto per la sbriciolata. L'impasto della sbriciolata è facilissimo perché si mette tutto in ciotola e si dà una mescolata con le mani. Quindi mettiamo 400 g di farina, aggiungiamo 150 g di zucchero, una bustina di lievito per dolci e diamo una prima mescolata. Poi aggiungiamo 2 uova e 120 g di burro ammorbidito a temperatura ambiente. E adesso mescoliamo, proprio così andiamo dentro con le mani e schiacciamo. Piano piano il burro si ammorbidisce ancora di più, si mescola con le uova e la farina piano piano viene assorbita. La sbriciolata è un'ottima soluzione per chi non è particolarmente esperto con la pasta frolla oppure ha difficoltà a stenderla, perché non dobbiamo ottenere un impasto bello liscio da stendere e sistemare all'interno della teglia, cosa che sembra un pochettino complicata. Piuttosto dobbiamo ottenere una consistenza sabbiosa che andremo a mettere direttamente nello stampo. E poi è una ricetta anche molto divertente da fare con i bambini, perché avete visto? Bisogna semplicemente pressare e sbriciolare e quindi i bambini si divertono un sacco a farlo. L'impasto è già pronto. Ora prendiamo una teglia da 28 cm di diametro unta e infarinata con un disco di carta forno sul fondo. Rovesciamo all'interno circa la metà dell'impasto. Schiacciamo per bene la base.
cercando di creare anche un po' il bordo. Se vedete che non è sufficiente per fare un bel bordino, prendete ancora un po' di impasto e lo sistemate sui bordi, sempre pressando. Non abbiamo utilizzato né mattarello né carta forno, abbiamo già fatto la base della nostra sbriciolata. Ora riprendiamo la nostra crema al limone e la versiamo sopra la base. Ed allarghiamola per bene. A questo punto ricopriamo con l'altra metà dell'impasto, facendolo cadere sopra, come se fosse una bella nevicata. Abbassiamo leggermente i bordi . E siamo già pronti per infornare. Non vi preoccupate se sopra ha questo aspetto così tutto grossolano e rustico, è proprio la caratteristica di questa torta. Quindi inforniamo e facciamo cuocere a 170 gradi col forno ventilato per 35-40 minuti. Col forno statico aumentiamo la temperatura di 10 gradi. Ed eccola pronta. Adesso la lasciamo raffreddare e poi la togliamo dallo stampo. La sbriciolata si è raffreddata, adesso la dobbiamo impiattare. Come facciamo a toglierla dalla teglia senza romperla? Anche qua c'è una tecnica facilissima. Prendiamo un piatto, lo appoggiamo sopra la nostra sbriciolata, rovesciamo, togliamo prima la teglia, poi la carta forno, appoggiamo un altro piatto sopra e rovesciamo. Facile, no? Ultimo tocco, una leggera spolverata di zucchero a velo. Prima di tagliare questa torta e passare all'assaggio vi do qualche piccolo consiglio. Possiamo rendere questa torta ancora più croccante. Come si fa? Basta aggiungere all'impasto della farina di mandorle, bastano all'incirca 50 grammi. La mettiamo insieme alla farina, allo zucchero e al lievito. Diamo una bella mescolata e procediamo esattamente come ho fatto io nel video. Se invece vogliamo rendere questa crema al limone un pochettino più particolare, una volta pronta possiamo grattugiare un pochettino di zenzero, che darà un gusto un po' aromatico. Come avete visto, io ho fatto una crostata utilizzando uno stampo del diametro di 28 cm, però possiamo anche fare delle monoporzioni utilizzando lo stampo dei muffin e quindi faremo 12 mini crostatine che andranno cotti in forno per una ventina di minuti, sempre a 170 gradi. Questa sbriciolata, oltre che in forno, può anche essere cotta in friggitrice ad aria, dimezzando le dosi e utilizzando uno stampo da 22 cm di diametro. Il tempo di cottura è di 20-22 minuti e la temperatura deve essere impostata a 170 gradi. E ora la taglio e l'assaggio. Buonissima, ma sapete perché è buona? Perché fuori è croccante e dentro c'ha questa crema delicata che sa di limone che sembra quasi vellutata, quindi provatela e fatemi sapere. Va bene, io spero che questo video vi sia piaciuto, che possa esservi utile. Se avete domande, suggerimenti, scriveteli sotto nei commenti, mandatemi le foto se la fate e noi ci vediamo al prossimo video. Ciao!